Kazama, la tua forza non basta per sconfiggere quel demone. Ascoltami, devi seguire le parole di Zafina. È importante che tu torni all'origine. Jin, omaeには omaeだけがなせることがある. Kimiはもう一人じゃない. Valewareにも花を持たせてくれたまえ. 分かった. あとは頼む. Excellent. Jin, iiこ. Bien, à l'aéroport. 託された希望,決して無駄にはしない. イオダニあー Musica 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 Ho ancora un asso nella manica Puoi farmi guadagnare tempo? Puish conté sur toi Osserva Ora inizierò il rituale per esorcizzare il demone Rilascio del sigillo Cioè Diccianciman goduro chuci Musica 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 Sontag Musica No Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.